Ciao, sono Giacomo Rossi, sono un cantante e vocal coach. Oggi vado ad ascoltare per la prima volta Emma Kok. È una cantante che io non conosco, me l'avete consigliata voi nei commenti e vi ringrazio. È una cantante olandese, da quello che ho potuto notare, diciamo, da una ricerca veloce su Google. Qui ha 15 anni e canta Voilà, la canzone di Barbara Pravi. Una canzone che conosco già, l'ho già sentita in ogni caso, però non ho mai sentito questa ragazzina cantare. So che ha vinto il talent show The Voice Kids olandese, però non so proprio cosa aspettarmi. Qui ci sarà l'orchestra diretta dal maestro André Rieu. Veramente sono molto curioso, infatti partiamo subito ad ascoltare. Prima di iniziare vi chiedo per favore di lasciare un like e iscrivervi al canale se volete supportarmi, e se volete potete anche abbonarvi per ricevere contenuti esclusivi riservati agli abbonati. Io adesso ascolterò tutta l'esibizione senza interrompere, senza commentare, dopodiché farò un'analisi di quello che abbiamo potuto ascoltare. Spero che questa modalità vi piaccia. Ho visto che anche nei commenti, insomma, è stata apprezzata, in modo tale da non interrompere il primo ascolto. Andiamo subito a sentire. Ok, saltiamo solo l'introduzione. Écoutez-moi, moi la chanteuse à demi. Parlez-moi à vos amours, à vos amis. Parlez-leur de cette fille aux yeux noirs et de son rêve fou. Moi, ce que je veux, c'est écrire des histoires qui arrivent jusqu'à vous. C'est tout. Voilà, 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 voilà qui je suis. Mais voilà mes messies, mes ennuis je pars. Oui, mais voilà tout le bruit et tout le silence. Regardez-moi, ôtez-moi ce qu'il reste. Regardez-moi avant que je me déteste. Crois vous dire que les lèvres de notre ne vous diront pas ces petites choses, mais moi, tout ce que j'ai, je le dépose là. Voilà, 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 voilà qui je suis. Mais voilà mes messies, mes années c'est fini. C'est mes gueules, c'est mon cri, mais vous voilà tant pis. Voilà, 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 voilà juste ici. Mon amour et mon vie, comme je crève, comme je ris. Mais voilà tout le bruit et tout le silence. Ne partez pas, je vous supplie, restez longtemps. Ça me serait pas, non. Me faire se fou, je sais pas comment. Aimez-moi comme un ennemi qui se va pour toujours. Je veux quand même, parce que moi je sais pas, il me met mes contours. Voilà, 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 voilà qui je suis. Mais voilà mes messies, mes années je cours, oui. Mais voilà tout le bruit et nous le firons aussi. Regardez-moi enfant, et mes yeux, aimez-moi. Tout ce que j'ai ici, c'est ma gueule, c'est mon
Wow. Emma Cook. Emma. Ok. Standing ovation. Allora, bellissimo. Veramente una esibizione incredibile. Vorrei commentare alcune cose. Intanto vorrei andarmi a leggere il testo perché non me lo ricordo bene, ho captato alcune parole, non conosco benissimo il francese, però andiamo a vedere un attimino il testo. Sì, sono andato a vedere velocemente il testo, come immaginavo una canzone dolce amara, e lo si capisce già dalla melodia della canzone, molto malinconica, ehm, comunque leggera in qualche modo, però non allegra, insomma, c'è sempre questo aspetto abbastanza drammatico, triste, che trapela dalle parole e dalle note del brano. Questo è importante perché ve lo sto dicendo? Perché questa emozione dolce amara trapela dalla voce di Emma, ok? Nonostante sia una ragazzina di 15 anni, ehm, ha già una voce matura, nel senso che riesce a interpretare in maniera molto personale, molto credibile una canzone così, che è una canzone comunque profonda in qualche modo, che ti mette un po' a nudo anche, ok? Parla di mostrarsi per come si è, ok? In qualche modo accettarsi per come si è, almeno questo è quello che ho potuto intuire dalle parole del testo. Ehm, in tutte le sfaccettature, insomma, positive e negative, e questa cosa trapela dalla sua voce, ok? Tra l'altro, da una veloce ricerca su Google, ho visto che lei soffre di una malattia, una gastroparesi, se non ricordo male, e quindi questo vivere costantemente, diciamo, con questa sofferenza anche, ehm, trasporta, diciamo, riesce a trasportare questa sofferenza anche nella sua voce, ok? Perché ha un vissuto di sofferenza anche lei, d'accordo? Io credo che sia anche questo che la porta a essere così matura vocalmente, ok? Non so se mi spiego. Vabbè, comunque questa è la mia considerazione, ditemi anche voi cosa ne pensate. Ascoltiamo magari da capo e vediamo un po' che succede, cercando di commentare un po' tutto quello che avviene qua. Écoutez-moi, moi la chanteuse à demi. Parlez de moi, à vos amours, à vos amis. Parlez-leur de cette fille aux yeux noirs et de son rêve fou. Moi, ce que je veux, c'est écrire des histoires qui arrivent jusqu'à vous. Cioè, la gente sta già piangendo, ma perché? Ok? Non è che canta solo bene, riesce veramente a trasmetterti quelle sensazioni. Guardate come riesce a mostrarti proprio la tristezza non solo tramite le parole, ma tramite la voce, lo sguardo, il tono della voce, la gestualità. È veramente bravissima a interpretare questo brano, ma perché lo sta vivendo lei per prima. Ok, se un brano non lo vivi è inutile che lo canti, ok? Se non ti dice niente, se non rispecchia qualcosa di te, sì, puoi cantarlo, però diventa una cover da karaoke, ok? Qua invece la sta veramente reinterpretando, ci sta mettendo un pezzo di sé dentro questa canzone, ok? E si vede, cioè guardate lo sguardo proprio, è completamente concentrata, completamente dentro al brano che sta cantando. Bravissima. E poi a questo punto, quando sei così dentro a un brano del genere, tutte le sfumature vocali sicuramente sono pensate, sono studiate, sono state provate più volte tutte queste cose, però vengono spontanee perché tutte queste dinamiche, questi colori che dà con la voce sono funzionali all'interpretazione.
non sono semplicemente dei mezzi tecnici per far vedere che lei è capace di fare quelle cose, no, è proprio il fine è comunicare qualcosa, sempre, okay, in questo caso lei è bravissima nel farlo. Brava. Andiamo avanti. C'est tout. Voilà, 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 voilà qui je suis. Mais voilà mes messies, mes années j'apporte. Oui, mais voilà tout le bruit et tout le silence. Regardez-moi. Ôtez-moi ce qu'il reste. Guardate come mima anche con i gesti quello che sta dicendo, è come se te lo stesse raccontando. Quando tu parli con qualcuno e stai parlando magari delle tue emozioni, okay, ti viene spontaneo usare il corpo per cercare, no, di spiegare quello che stai dicendo, e lei fa la stessa cosa in maniera molto consapevole e allo stesso tempo molto emotiva, quindi è proprio un equilibrio perfetto tra razionalità ed emotività, tra tecnica e interpretazione, okay, ci devono essere entrambe le cose, okay? Veramente molto, molto brava, bravissima. Andiamo avanti. Regardez-moi avant que je me déteste. Quoi vous dire que les lèvres de notre ne vous diront pas ces petites choses, mais moi, tout ce que j'ai, je le dépose là. Voilà. Voilà, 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 voilà qui je suis. Mais voilà mes messies, mes années c'est fini. C'est mes gueules, c'est mon cri. Mais vous voilà, tant pis. Ok, sentite pronuncia perfetta. Io non sono diciamo, un esperto di pronuncia francese, però a me sembra veramente molto, molto credibile. Magari fatemi sapere anche voi se ci sono dei francesi che stanno guardando questo video, magari vi chiedo di commentare. A livello tecnico, per andare un pochino nell'analisi proprio tecnica vocale, sta utilizzando una risonanza veramente bellissima, ok? Sta proprio gestendo lo spazio all'interno della bocca in modo tale da enfatizzare questi armonici che vanno a colorare il suo suono in maniera proprio bilanciatissima, veramente musicale. Questa è una ricerca di suono, ok? Tecnica, perché bisogna fare degli esperimenti per trovare un po' questa cosa, che ogni cantante dovrebbe fare, secondo me, soprattutto ad alti livelli. E lei è già a un livello altissimo pur avendo 15 anni, ok? Pazzesca, pazzesca. Gestione veramente perfetta della risonanza e del vibrato, anche avete sentito, comunque va a gestire tante cose tutte insieme, le dinamiche, l'abbiamo detto, i colori, nel senso che ogni tanto ci mette un po' di soffiato, ogni tanto invece va a rendere il suono un po' più compresso, però sempre in maniera molto delicata, molto morbida, ok? Qua nel primo ritornello abbiamo sentito un suono molto più leggero, ok? Quindi cantato molto più di testa, diciamo così. Qua invece in questo secondo ritornello già cresce di intensità, ok? Sta comunque cantando in maniera educata, in maniera delicata, in maniera perfetta assolutamente dal punto di vista tecnico, però sta iniziando già a caricare un pochino più il suono, anche perché qui cresce anche l'emotività del brano. Prima era molto più triste e rassegnato, qua invece diventa quasi c'è un crescendo, no, di emozioni anche poi verso la fine, quando ci sono tutti i cambi di tonalità, le modulazioni, diventa molto più carico, ok? Quasi rabbioso, triste ma rabbioso allo stesso tempo, no? Vediamo un po' che succede dopo. Ok, poi è stato bellissimo quel passaggio che ha fatto, riascoltiamolo un attimo. Voilà, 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 voilà qui je suis. Mais voilà mes messies, mes années c'est
c'est mes gueules, c'est mon cri, mais voilà, tant pis. quello dopo. Voilà, voilà, voilà. Avete sentito? Questo è stato un voluto cambio in falsetto, ok? Da voce piena a falsetto, repentino, accentuato e poi immediatamente controllato, ok? Riportato in voce piena immediatamente dopo. È molto bello, è un effetto stilistico molto interessante e anche difficile da fare. I passaggi in falsetto sembrano facili, ma in realtà quando devi passare in modo così repentino da voce piena a falsetto non lo è per niente. Quindi qua c'è anche un piccolo sfiato, assolutamente voluto e pensato e controllatissima. Sentite com'è precisa, è veramente intonatissima e sta cantando dal vivo, veramente bravissima. Voilà, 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 just ici. Anche qua ha fatto la stessa cosa, passaggio in falsetto. Andiamo avanti. Mon rêve, mon vie, comme je crève, comme je ris, mais voilà tout le gris et tout le silence. Ne partez pas, je vous supplie, restez longtemps. Ça me sauverait pas, non. Me faire souffrir, je sais pas comment. Aimez-moi comme un ennemi qui se va pour toujours. Je veux quand même, parce que moi je sais pas, il me met mes contours. Ok, scusate, qua anche questa strofa veramente ha soppesato tutte le parole, tutte le emozioni, tutti i colori della voce per trasmetterti tutto quello che sta dicendo, no? In queste sempre sensazioni amare, molto amare in questo caso, ok? La canzone ha delle variazioni che va dal dolce all'amaro, ma questa parte è abbastanza, sì, ti lascia un po' l'amaro in bocca, no? E quindi sì, è bravissima a esternare questa malinconia di fondo, veramente molto molto brava. Qui sta gestendo il suono in maniera un po' più verticale e richiama un po', quello che succede nel canto classico. Allora io non sono, un esperto purtroppo di canto classico, di canto lirico, però qui, nonostante lei stia cantando assolutamente moderno, diciamo richiama alcuni atteggiamenti della musica classica, okay, del canto lirico. Su alcune parole, non sempre, però sentite un po' Rester longtemps, no? ça me sauverait pas, non. Me faire souffrir, je sais pas comment. Aimez-moi comme un ennemi qui se va pour toujours. Questo qui oltre a gestire verticalmente il suo suono, ok, va anche a fare questa messa di voce, ok, cioè parte piano, poi va a crescere con l'intensità della nota, mantenendo la stessa posizione. Bravissima. Riascoltiamola ancora. Sì. Je veux quand même, parce que moi je sais pas, il me met mes contours. Sì, brava. Voilà, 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 voilà qui je suis. Mais voilà même ici, mes années je cours, oui. Mais voilà tout le bris et tout le fil aussi. Ma avete visto quanta gente c'è? Quanta gente c'è, mamma mia, incredibile. Prima c'era proprio l'inquadratura di tutto il pubblico, qua. Ma incredibile, ma guardate quante persone ci sono. Pazzesco. E lei è veramente a suo agio su questo palco. Lei è padrona di questo palco. Lei è assolutamente la regina di quel palco. Bravissima, bravissima perché anche per la sua sicurezza, anche nello stare lì. Chiaramente venendo da trasmissioni televisive, madonna, guardate quante persone che ci sono, impressionante. Venendo da un talent show televisivo, chiaramente era abituata già alle telecamere, alle persone, a un pubblico molto vasto. Però comunque io credo che non ti ci abitui mai, anche ad alti livelli, ad avere così tante persone lì per te ad ascoltarti. E lei veramente ha un sangue freddo incredibile, veramente molto molto brava anche da questo punto di vista, molto professionale
è molto matura, ha proprio un atteggiamento maturo, sia nel modo di stare sul palco che nel modo di cantare. Anche la voce, chiaramente il cambio di voce l'ha già fatto, si sente assolutamente, nonostante comunque abbia una voce da quindicenne, quindi anche se il cambio di voce c'è già stato, ha comunque un suono molto più elastico, molto più flessibile di un adulto sicuramente. Però veramente, veramente bravissima e interessantissima da ascoltare, molto, molto emotiva. Andiamo avanti, non so dove eravamo arrivati. Prima, scusate. Mi sono saltato un pezzo. Qui. Contour. Voilà, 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 voilà qui je suis. Mais voilà même ici, mes années je cours, oui. Mais voilà tout le bris et nous le firons aussi. Regardez-moi fort et mes yeux et mes doigts. Tout ce que j'ai ici, c'est ma gueule, c'est mon cri. Mais voilà, mais voilà, mais voilà, voilà, Brava. voilà. Ok, bravissima. Sentite che risonanza che ha. Ma perché ha una risonanza così, così bella e musicale? Ma perché pronuncia perfettamente queste vocali? Guardate la sua A. È perfettamente arrotondata, quindi tiene la bocca non come una A, ma come una A. Quindi va a mischiare questa A con una O praticamente per arrotondarla e per enfatizzare anche le frequenze gravi, per avere uno spettro armonico molto più bilanciato. La lingua perfettamente posizionata, scopre i denti e tira sugli zigomi per dare un pochino più di proiezione, più di punta al suo suono. È perfetta. La gestualità di nuovo pazzesca, poi tra l'altro questo gesto di aprire le braccia aiuta anche a espandere la cassa toracica e quindi lavorare sull'appoggio, quindi oltre a essere una scelta molto estetica a livello scenico è anche funzionale alla respirazione. Lei ha una respirazione perfetta, è veramente, veramente brava, assolutamente bravissima. E poi volevo notare un'altra cosa che aveva fatto prima, anche c'è un acuto che lo gestisce anche questo verticalmente. Qua, vedete la bocca come si allunga in questo modo, e il suono comunque allo stesso tempo rimane pieno ma ammorbidito, perché qua sta facendo una nota più alta, e qui quindi la deve un pochino più mixare, ok? Però mantenendo comunque un'attitudine abbastanza classica, ok? Sembra quasi un po', sì, sembra quasi un po' un legit, ok? Che è un, diciamo, un modo di cantare che prende dal canto lirico, dal canto classico, però in una chiave un po' più moderna. E lo sentiamo in alcuni generi più legati al musical anche, ok? Lei sta facendo un po' questa cosa qui. Comunque andiamo avanti, scusate. Ecco qua. Wow, ok.
Anche questo acuto e tutti questi di che sta facendo li ha fatti tutti verticalmente. Vediamo che nota era questa nota che ha fatto alla fine. Ok, mi bemolle 5, quindi una nota alta. Il suono esce pieno, nonostante sia comunque emesso di testa, ok? Quindi lì ha fatto il passaggio di registro, però rinforza con gli armonici, diciamo, con la risonanza, rinforza questo suono in modo che suoni così potente, ok? Veramente bravissima. Tutti questi di che sta facendo, anche lì avete sentito come li gestisce in maniera verticale, perché va a cercare lo spazio della e va in qualche modo a sì, a gestirlo proprio verticalmente. Sentite che ha sempre un suono che richiama un po' il canto classico, anche lì, pur non andando effettivamente a emettere un suono classico, ecco. Concludo dicendo che anche questo cambio di tonalità che c'è stato alla fine è stato pazzesco. Lei è rimasta tra l'altro da sola lì, si è data lei la nota del cambio, perché era assolutamente da sola a cappella, e per poi far ripartire l'orchestra ancora più incalzante, ancora più energica, e anche lei con la sua voce, sentite quanta carica ci ha messo in quest'ultimo ritornello. Veramente bravissima a gestire le energie, diciamo, le dinamiche del brano in maniera efficace. Bravissima, eccezionale, era la prima volta che ascoltavo questa ragazzina incredibile. Se vi piace l'idea, fatemi sapere nei commenti quali potrebbero essere le prossime reaction su Emma Cock. Bene, grazie per aver visto questo video. Se vi è piaciuto lasciate un like, iscrivetevi al canale e lasciatemi pure nei commenti proposte che potranno diventare il tema di future reaction. Se volete potete anche abbonarvi per ricevere contenuti esclusivi riservati agli abbonati, come la possibilità di vedere in anticipo i prossimi video che pubblicherò, e ci vediamo al prossimo video.